Ciao a tutti e benvenuti sul nostro canale Beautiful Italian. Qui potrete imparare nuove parole in italiano. Oggi vediamo i verbi opposti e contrari. Troverete 50 verbi diversi. Ridere Piangere Ridere Piangere Urlare Sussurrare Urlare Sussurrare Vincere Perdere Vincere Perdere Lanciare O tirare O tirare Prendere Lanciare Lanciare Prendere Lanciare Scendere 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 Salire Scendere Costruire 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 Distruggere Costruire Costruire Distruggere Partire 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 Tornare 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 Vendere Vendere Comprare Vendere Vendere Comprare Risparmiare Risparmiare Spendere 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 Svegliarsi addormentarsi svegliarsi addormentarsi pulire sporcare pulire sporcare alzarsi sedersi alzarsi sedersi mettere togliere mettere togliere accelerare rallentare cadere rialzarsi cadere rialzarsi decollare decollare atterrare galleggiare affondare affondare galleggiare affondare dimagrire dimagrire ingrassare ingrassare raffreddare raffreddare scaldare scaldare amare odiare odiare perdere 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 trovare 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 ricevere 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 aprire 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 chiudere chiudere raccogliere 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 buttare raccogliere raccogliere buttare raccogliere spegnere spegnere accendere spegnere accendere accendere per oggi è tutto e spero che il nostro video vi sia servito ci vediamo la prossima volta ciao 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 ciao